Ciao audiofolli, qui abbiamo un'uscita bomba. Preparate le orecchie e anche gli occhi. Katie Belle, poliedrica artista pop americana, cantautrice, modella e attrice, continua a far parlare di sé con il suo ultimo singolo The Best You'll Ever Have. Dopo aver dimostrato il suo talento nella stagione 17 di American Idol e aver ottenuto il riconoscimento come artista da tenere d'occhio secondo Rolling Stone, Katie Belle si conferma come una presenza rilevante nell'industria dell'intrattenimento. La traccia The Best You'll Ever Have, composta e scritta da Katie Belle in collaborazione con Fabio Campedelli, trasmette un suono sublime e contemporaneo, che cattura immediatamente l'attenzione dell'ascoltatore. La produzione di Campedelli, minimalista ma altamente stilizzata, richiama alla mente il lavoro di artisti come Phineas e Calvin Harris, creando un'atmosfera sonora intrigante e coinvolgente. La voce affascinante di Katie Belle si distingue nella canzone, trasmettendo emozioni e sicurezza. Il suo talento vocale è indiscutibile e riesce a trasmettere un'energia coinvolgente che si fonde perfettamente con il mix ricco di dettagli elettronici. The Best You'll Ever Have è un brano che non passa inosservato, con la sua combinazione di elementi musicali ben equilibrati e un sound fresco e moderno. L'ascolto di The Best You'll Ever Have è un'esperienza piacevole e coinvolgente. La canzone cattura l'attenzione sin dal primo istante e si evolve in un crescendo di emozioni e melodie che si fondono perfettamente insieme. La combinazione della voce di Katie Belle con l'arrangiamento ben curato rende la canzone un vero e proprio piacere per le orecchie. Per chi è interessato a scoprire di più sull'artista, Katie Belle offre un'ampia presenza online, tutti i link li trovate nell'articolo completo, link in descrizione.